Prima giornata di lavori in provincia di Treviso del G8 dei ministri dell'agricoltura, temi centrali: la sicurezza alimentare, la crisi dei prezzi delle materie prime e la fame nel mondo. L'inviata Anna Scafuri. Obiettivi ambiziosi quelli del G8 dei ministri dell'agricoltura che si apre oggi a Cison di Valmarino. Ridare all'agricoltura un ruolo centrale nell'economia, aumentare la produttività dei paesi in via di sviluppo, rendere trasparente il meccanismo di formazione dei prezzi, garantire sicurezza alimentare ed origine del cibo. Una nuova politica agricola mondiale, insomma, che sarà delineata dal documento che uscirà da questo vertice, che verrà poi sottoposto a luglio al G8 alla Maddalena. Obiettivo primario: la lotta alla speculazione. I prezzi dei cereali, impazziti lo scorso anno, ora sono ai minimi storici. Oscillazioni pericolose per il mondo agricolo, per i consumatori e per i paesi in via di sviluppo. Sta accadendo innanzitutto che non riusciamo più a controllare i mercati e sicuramente la mancata programmazione ha pesato nella prima fase e nella seconda fase pesano anche le speculazioni. Sui mercati finanziari a livello internazionale si trovano dei prodotti finanziari che scommettono su innalzamento o sull'abbassamento dei prezzi dei prodotti agricoli. Obiettivo numero 1, la lotta alla fame, che uccide ogni anno miliardi di persone, e la necessità di conciliare la crescente necessità di generi alimentari con la tutela della biodiversità, dell'ambiente e delle identità territoriali. Al G8 di Treviso la rete delle comunità agricole africane chiede di sostenere un modello di agricoltura familiare e locale che porti ad una piena sovranità alimentare. Il Papa